Allora qua c'è un'altra carne Marcissima Allora Marcissima Spurissima Perché non è puro Non è puro di cuore Allora togliamo tutto sta baradama qua Tanto per fare Scusa Tu doveri dropp No Ah ecco Bene Stavo preoccupando Tu doveri droppare una cosa che si chiamano Cordicelle Perfetto Quattro Quattro Me ne mancano due cordicelle Due Dagli Tredici Vi permetto me l'ha ridato Sì Possiamo fare una mission Una mission Possiamo fare ragazzi Una mission Ok Quindi abbiamo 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 quasi fatto Abbiamo quasi fatto Oh mamma mia quanta Ok ragazzi direi che abbiamo fatto abbastanza Della Ok ragazzi Di nuovo per sbaglio Io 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 Indovinate un po' che ho fatto Oddio ho eliminato tutto Oddio ho fatto il problema con l'hard disk Che pirula totale Allora io però un po' di terra me la terrei Non so voi ma un po' mi serve Quindi Quella là Che abbiamo là Si chiama Si chiama si chiama se non sbaglio Ok Ok no perché Pirla guardate Guardate il pirla che cammina Allora Prendiamo Utilizziamo un po' le nostre cesuglie Usiamo la roba qui E utilizziamo le nostre cesuglie Quindi lasciamo un po' La rotten flash Questa ci tornerà utilissima 2000 Sarà da qui Che mi devo sbrigare Aia Mi si abbassa l'acqua Mi si abbassa la pressione Aiuto Ok Abbassiamo qua Pure te Ok Togliti tutto Togliti Togliti tutto Ok Dovremmo tagliare tutto Di nuovo Ok Forse non conviene più farla Perché abbiamo 28 E la bombil Ci serve per gli strumenti Quindi Basta Ok Basta bombizzare Il pianeta terra Ma cosa c'è di interessante Adesso Adesso Io mi vado intanto A Usare questo Poi proverò a battere Quell'albero enorme Davanti casa Proverò a fare una cosa interessante Intanto Ce l'ho un po' di terra No Sì Ce l'ho Ce l'ho Ho sparita nel nulla Senza lasciare terra Senza lasciare terra Senza lasciare terra Eh Si è sparita Senza lasciare terra Oddio Allora Ci siamo Acquati Questa Dopodiché Entriamo qua dentro Ma va Vangu Allora Sul nostro simpaticissimo Coto Cosimba Qua Cosimba Ci inappiamo pure qui Eccolo qui Un minimo Ah ok Mi sono Mi sono interrato Scusami Mi sono appena messo la terra addosso Guarda Ci prendiamo anche la terra qua Questa che stava facendo Si stava sistemando Ok Mi sto rinzettando normalmente Non sono più zoomato Non sono zoomato Vai Su non sono zoomato Abbiamo una stack Di robbi Di questi qua Di robbish Di robbish Quindi Robbiamoci tutto L'altra qua No Questa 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 Ti stimo Ma quanto bevi Si può sapere quanto bevi Cioè ma siamo a questa scuola bottiglie d'acqua Al Al Non al Allora Al minuto No Al Al secondo Allora Beviamoci un po' di questa Ok Così ci si è risaniamo la mente e lo spirito E ci andiamo a posare questa terra qui Questa qui Da tutt'altra parte Cioè qui Allora Lì vedo un alboricello Che ci può tornare sempre utile Sempre utile tornano gli alboricelli Dopo una battaglia Purata Centinaia di anni Migliaia Non è vero Allora Possiamo un alboricello Guardate quanti alboricelli ci abbiamo E una cosa importante ragazzi Possiamo farci un letto Lo so ragazzi che stiamo in alto Correndo un set appunto di spavolo Ma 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 cosa fa Cosa ci serve Cosa ci serve Guardate cambia il colore Ehm ce l'ho Non so se ce l'ho Ecco Siamo Una pela pelinda un po' più pelosa Ronde la vita Un po' più schifosa Ehm ma che ne no Ma che ne no Veramente a parte gli scherzi Mi serve una mela Sì No Sì No Sì Ah sì No Ah sì No Allora Eccoli qui una gold apple Una mela Un albero di meluzzo Un melo albero Un albero meloso Un albero di pere Un albero di tutto Un albero di Del pianeta Del pianeta mela Via Ok scappiamo Scappiamo dentro casa Prima che spawn Prima che spawn Dispawn Dispawn Mettiamolo addosto Per dis Per non dispawn Ok ciao tizio Allora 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 Cosa andiamo a fare Ovviamente quella si sta Giusevendo Cosa andiamo a crearci Subito subito Prima che i mob Ci spawnano davanti E ci attirano E ci ammazzano Di botte Ok sì ce l'ho Ce l'ho ce l'ho Ok mi stavo preoccupando Allora Prima che ci ammazzano Di botte Come stavo dicendo Aha Ci creiamo Le lane Le lane Lane No Quasi tante no Quanto ne ho creato I tuoi letti Va bene Le cuffie Le cuffie Che figo Che figo le cuffie Che figo le cuffie Che figo Che figo le cuffie Che figo arrivano le cuffie Che figo Allora Aha E via Via No Puzzata Donna Santa è partita Puzzata Poi qua Spawnano Non mi fanno Cool Cool Sì Sono riuscita A dormire Ah comunque Non si preoccupi Signore Sono spavonati Lo stesso Non si preoccupi Signore Sono spavonati Lo stesso Ok Andiamo in questa Tata direzione Che ce n'è Un clip Un clip Un clip Colpito Ossa Arcrivos Colpito Ossa Schiatteto Ok ho schiatteto Un creep Ok ragazzi Ragassuoli Dovrei sistemare un po' Questo posto Perché da un punto di vista Di abbigliamento E di fashionismo È uno schifo Un creep Oh no Oh carpio Oh carpio Guarda la miseria No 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 Un ladro Un ladro Un ladro Mi fanno le cecchinate Ok Ok ragazzi Nonostante io abbia dormito Quelli hanno spavonato Lo stesso Dagli e te Allora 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 Qui abbiamo Della tertola Della tertola C'abbiamo del cibo Del cibo Ah che bello E' una boccia Ok ho anche esaurito l'acqua Grazie Uh che culo Che culo Che culo Che culo Direi di fare una bella cosa ragazzi Al prossimo episodio